DII-DICTRE I DICTRE I DICTRE Io non te lo tengo, il marmocchio. Ma ma non ho nessuno. E non mi rompere le palle. Tu sei in coppia con Raleigh. Neanche ricorda il suo nome. Paulette. Dai, gioca! Alzheimer! Non bisogna fare di ogni straniero il capo espiatorio delle proprie sventure. Ma io non parlo per lei, padre Battista. Lei meriterebbe di essere bianco. Devo pegnurarle, immobili. Vaffanculo! Tenga. Non potete farlo, ho appena la pensione sociale per vivere. Voglio vendere la droga. Sai, è mia suocera, un tipo un po' strano. Cucù, è arrivata Polette. Fumo, hashish, ganja. Quanto a barretta. Hashish. Tranquilla, se è buona ci vedremo spesso. Già fatto. Nota per il commercio. Ehi, nonnetta Spinello. Vendo dolci, è vietato? Dolcetti da sballo. È un'idea geniale. Più lavoro, più guadagno. Vi do il 10% per ogni nuovo cliente che mi portate. Mandata. Sia chiaro, eh? Non tratto droghe pesanti. Oddio, ce ne scampi. Sento che sto cambiando. Io che odio tutti, provo affetto per un piccolo negro. Tu allargherai business. Prendi il suo posto. Non devi ricominciare, Polette. Cos'ha là dentro, Polette? Della droga. Sì, buona questa.